mio teatro! Ma non si che la colpa non è stata mia! Basta così! Questa sera faremo i nostri conti. Portatemi di qui quel burattino che troverete attaccato al chiodo. Su. Mi par fatto di un legname molto asciutto, Sono sicuro che a gettarlo nel fuoco mi darà una bellissima fiammata al mio arrosto. Piange un po'. Basta! Piangi, ma con più enfasi. No! Stop! Troppa enfasi. Meno partecipazione. Basta! Smettila di piangere, sai? I tuoi lamenti mi hanno messo un'uccellina qui. Qui. In fondo allo stomaco sento uno spasimino. Felicità! Grazie. Buone nuove, fratello. Il burattino gli ha stanutito. Questo è il segno che si è mossa con passione per te. E oramai sei salvo. Piangi? Tuo babbo e la tua mamma sono ancora vivi. Il babbo sì, la mamma non l'ho mai conosciuta, mamma. Povero vecchio. Chissà che dispiacere sarebbe per lui se adesso ti facessi gettare qui tra questi carboni ardenti. Come lo compatisco. Del resto bisogna compatire pure me, perché come vedi non ho più legna per finire di cuocere questo montone arrosto. E tu, dico la verità, in questo caso mi avresti fatto un gran comodo, ma oramai mi sono impietosito e ci vuol pazienza. Sai che farò? Invece che te, getterò a bruciare sul fuoco un altro burattino della mia compagnia. Gendarmi, portatemi di qui! Quell'arlecchino lì, legatelo per bene e gettatelo a bruciare sotto lo spiedo, perché io voglio che il mio montone sia arrostito bene! Pietà, signor Mangiafuoco! Qui non ci sono signori! Pietà, signor cavaliere! Qui non ci sono cavalieri, come vedi, sono tutti comunisti! Pietà, signor commendatore! Mi spiace, caro mio! Non abbiamo i commendatori qui! Pietà! Eccellenza! Ebbene, qual è il favore che vuoi da me, ragazzo? Domando grazia per il povero Arlecchino! Qui non c'è grazia che tenga! Se ho risparmiato te! Bisogna che faccia mettere sul fuoco lui! E sai perché? Perché io voglio che il mio montone sia arrostito bene. In questo caso conosco il mio dovere. Avanti, gendarmi, prendetemi e gettatemi là su quelle fiamme. No! Non è giusto che Arlecchino, il vero amico mio, debba morire per me. Ma che nobili sentimenti! Ma lo sai cosa sei tu? No! Tu sei un gran bravo ragazzo, vieni qua e dammi un bel bacio.
Dunque, la grazia è fatta? La grazia è fatta! Vabbè, per questa sera mi rassegnerò a mangiare il montone mezzo crudo. Ma la prossima volta, guai a chi toccherà! Musica, maestra. May you never hear a flute of the decking again. Come si chiama tuo babbo? Colombina! Ma che mestiere fa? Il povero. Guadagna molto. Guadagna quanto ci vuole per non avere mai un centesimo in tasca. Si figuri che per comprarmi l'abecedario dovevo vendere la giacchetta che frattò per rammendi. Era tutta una piaga. Povero diavolo. Sai, mi fa quasi compassione. Diventato un gran signore. Un gran signore tu.